Ciao a tutti e benvenuti a questa nuova puntata di Daz Ciao a venire, vogliamo fare un gioco con te Con te Nirchio Oggi parleremo degli stereotipi dei film Le classiche scene viste e riviste nei film americani Chi è quello? Lascialo stare, è la nuova finanziaria quaterback Immaginiamola nella realtà Per non parlare delle stupende scene d'amore dei film E' stato bellissimo fare l'amore con te Devo dirti una cosa però Credo di essere incinta E' un errore che abbiamo fatto assieme Lascerò le scuole CEPU E ti prometto che andrò a lavorare nella fabbrica di cioccolato di Willy Wonka Banale Ma guardiamo invece delle scene che appartengono alla realtà Ui sono felicissimo Ui classici imbecilli dei film horror Scappa imbecilli Allora ragazzi noi siamo quattro Lui è uno solo Mi sa che ci conviene dividerci Imbecilli Ok, bella idea Ok Ok, ok, ok Oddio, oddio L'assassino, l'assassino C'è l'assassino Cazzo, ridi, girati C'è l'assassino Oddio, oddio Non fare con le giri Girati, animale Girati Assassino Molto realistico Dividiamoci Io proporrei di chiamare la polizia Bobbe, tanto io non avevo neanche voglia di uccidere Avete mai fatto caso agli assurdi appuntamenti che si danno nei film? Sì, ho preso la roba Sì, sì, sì Dove ci incontriamo? A Chicago? Ok C'è qualcosa che non mi torno Ci dobbiamo incontrare Ma dove? A Roma? Ok, a Roma Sì, ma a Roma dove? No, sì, ho capito Roma Nord Roma, ok Nord Pronto? Roma è grande Molto grande, è una città Sud Sud-Ovest Dove ci incontri? Pro Pronto Pronto Pensandoci bene ci sono anche le classiche sparatorie assurde dei film d'azione No, ti prego, ti prego, non farlo Ti prego, ho una famiglia Sto bene Grazie alla bambia che avevo sul petto che ha deviato la pallotto Sto bene Grazie a Spider-Man Giocattolo che ha deviato la pallotto Non mi hai ferito Grazie alla chitarra che aveva in tasca Neanche questa volta mi hai colpito Grazie a questo simpatico passante che ha deviato la pallotto Trissime scene con la gente ferita Jack Jack Te ne tampono io le tue ferite Immaginiamola nella realtà Jack Sei ferito No John Sono scivoli di cucina Questo è il sugo Oh mio dio Dobbiamo fare qualcosa Dobbiamo cercarli di tamponare queste ferite Non c'è bisogno Non si strappano Non c'è bisogno Non c'è bisogno Che cazzo John che cazzo fa il John Se anche tu sei stanco di vedere queste scene Lavora di fantasia E prova ad immaginare come potrebbe essere un film senza parti inutili Io Per la blu Non c'è bisogno Per la blu Grazie a tutti.